Mi so svegliato, oh bella ciao, oh bella ciao, oh bella ciao, ciao ciao, una mattina mi so svegliato e ho trovato lì in basco, oh partigiano portami via, oh bella ciao, oh bella ciao, oh bella ciao, ciao ciao, partigiano portami via, mi sento di morì. Se io muoio, la mattina mi so svegliato, oh bella ciao, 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 io muoio, la mattina mi so svegliato, oh bella ciao, oh bella ciao, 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 senza venire la sua montagna sotto l'ombra di un bel fiore. Signore, verta și cano, voto de la libertà. Signore, verta și cano, voto de la libertà. Siamo venuta spontanea a me questa idea nel momento in cui abbiamo aderito alla proposta dell'AMPI, l'Associazione Nazionale dei Partigiani Italiani, insieme a CGL, Cisleville e Comune di Napoli, alle 15 di cantare Bella Ciao dai balconi, siccome questa è la casa della città di Napoli, del popolo, di questa città che tanto ha dato per la liberazione, prima città d'Europa a liberarsi da sola dall'oppressione nazifascista con le quattro giornate di Napoli, abbiamo deciso di farlo dai balconi del Comune, tutti gli assessori, il sindaco e Antonio Amoretti, che è il presidente della sezione Ampi, che tra l'altro voglio ricordare quando aveva appena 16 anni fu protagonista delle quattro giornate di Napoli. Quindi questa è la memoria, è l'attualità e sarà il futuro della nostra città, che lotterà sempre per i valori della libertà, dell'uguaglianza, della fratellanza e della giustizia.